E qui a Cantiamo Napoli abbiamo una new entry della nostra famiglia, lui è Danny Esposito, ciao! Ciao, buonasera! Buonasera Danny, tutto bene? Tutto bene, un po' emozionato. Eh sì, ti vedo un po' emozionato, infatti allora non ti faccio parlare, parlo io, va bene? Per far capire un po' chi sei e come mai questa nuova venuta qui a Cantiamo Napoli. Allora, tu sei un ragazzo semplicissimo, umilissimo, vieni da una professione che è un'arte saperla fare perché tu fai il pizzaiolo in realtà nella vita e ti sei trovato improvvisamente con due amici della famiglia di Cantiamo Napoli, con due persone che noi ogni tanto in Cantiamo Napoli li nominiamo, li nominiamo, li nominiamo che loro ti hanno messo sulla strada, diciamo, sulla retta via, hai iniziato a studiare canto insieme a loro, ti hanno scritto qualche pezzo, hanno arrangiato qualcosa, ma chi sono questi due? Sono Piero Palumbo e Tony Aprile che sono qui e quindi adesso li chiamo, potete venire qui vicino a noi? Potete venire? Salve, salve! Ciao a tutti, ciao! Ciao Danny, ciao! Ciao, ciao a tutti, ciao Danny! Lui parla poco ma scrive, tu invece parli un po' in più! Ce l'hai fatto lui, fai i fatti, è meglio così! E quindi io stavo spiegando un po', vuoi dire tu qualcosa? Sì, stai... Passo a te la parola perché lui è un po' più restito. Ma benissimo, faccio io che sono un gran chiacchierone, lo sapete. Allora Danny, come hai detto già, tutto benissimo. Lui mi chiamò, disse, il mio sogno, io oltre che faccio questo lavoro, che è il pizzaiolo, che è un grandissimo lavoro, però ho la passione per la musica, vorrei, maestro, fare lezione con voi. Pensa, lui è uno dei pochi allevi che mi dà addirittura un numero V, e capite? Dice, ma io mi... Allora come ti è in film! Quindi per me è stato un piacere accostarmi e insegnargli quello che stiamo facendo, perché lui è anche uno che ascolta, che ti segue bene, quindi è volenteroso e poi dopo svariati mesi di lezione mi disse che il mio sogno sarebbe di realizzare un brano con Palumbo e Aprile, questo binomio. Quindi abbiamo iniziato, gli abbiamo scritto un bel brano, che come si intitola? Va, di tu, a me, no, che caspita ci fai qua! Come si chiama? Si non vuoi fare pace, di Palumbo e Aprile. Ok, perfetto. Gli arrangiamenti del maestro Aprile, che passo la parola, che ha avuto modo di conoscere anche lui, Danny. Com'è stata questa collaborazione? Sì, ma anche per dimostrare che ogni tanto due parole le dico, voglio dire. No, allora, io faccio i complimenti a Danny perché in sala è un ragazzo che pur non avendo una grossa esperienza si comporta da professionista, si mette lì, apprende, ascolta i consigli, è ricettivo e questo credo che sia uno dei segreti del successo di un artista, quello di ascoltare sempre i consigli. Quindi complimenti e vai avanti così. E quindi dopo questo battesimo, vero e proprio, non ci resta altro che salutare il nostro pubblico tutti quanti insieme perché noi siamo quelli di... Cantiamo Napoli! Danny Esposito ci canta il brano Si non può fare pace. Non mi ne raccorta mai C'è un sogno di ammenù Ma l'amore non è mai Una cosa semplice Puntigliose, peggimi Io ci ho prepotenti A questa volta vincito Ma voglio arrendere E su tre giorni A questa m'appicciata Tu non mi chiami Ma io ti ho già cercato Ma tenne a parte l'orgoglio Ma che mi manca Ma siccome non può fare pace Non può esistare E a questa m'appicciata Fosse pronta Mi far girare Una guerra di ore E una voglia Favola Non ti perdere Quanta giornata Sto attaccata Sto telefono Ma siccome non può fare pace Non può creare Quanta nottata Senza suona Che mi aspettano L'unica amica E' un bicchiere Solitudine Ministra A due Sanime Escane Ricorda Io D'anziere Il Lágrima E' Favola Sempete Il Quanta Nd contexto Hanno passato Sono sempre Gaggia Vinci a Con Abadi Sono marato Pura Per Per Pura Questa Jeluzina E' una brutta malattia, mi fa fame il pensiero e mi faccio E su tre giorni, la stai mi appicciata, tu non mi chiami Ma io ti ho già cercato, ma te ne ho parete l'orgoglio Ma che mi manca? Ma se con me non può fare pace, non può esistare E per questa amore fosse pronta, mi farà girare Una guerra e ora non voglio fare, ma non ti perdere Quanta giornata, guarda a casa, tu telefona Ma se con me non può fare pace, non può creare Quanta nottata senza suona che mi aspettano L'unica amica è un bicchiere e solitudine A dosa mescola e ricorda insieme il lagrima E parla mai sempre te Grazie a tutti! Grazie a tutti!